10 5 4 3 2 1 vai 50 destra 4 più per sinistra 4 sinistra 4 per destra 3 alla casa 30 destra 4 più per sinistra 2 sporca dosetto 2 sporca dosetto 30 destra 5 meno 30 sinistra 4 4 30 sinistra 5 in destra 3 meno tieni 3 meno tieni in sinistra 4 4 50 sinistra 4 meno a rosso 4 meno a rosso 50 destra 3 più tieni destra 3 più tieni in tornante sinistro tornante sinistro va bene in destra 4 lunga chiude 2 4 lunga chiude 2 subibio ricordatela chiude 2 subibio 30 destra 6 va bene in sinistra 5 per destra 4 più 30 sinistra 6 in occhio destra 5 in sinistra 4 sinistra 4 50 destra 6 30 a rosso tornante sinistro tornante sinistro in destra 5 chiude tornante chiude 30 sinistra 5 sinistra 5 sinistra 5 in destra 5 50 dopo dosso destra 6 30 destra 3 più vai destra 3 più tagliasi vai 80 destra 5 lassù destra 5 in sinistra 5 sinistra 5 50 dopo dosso sinistra 6 30 destra 6 in sinistra 6 50 a vista sinistra 4 sì 4 sì 4 sì 50 dopo dosso destra 6 in sinistra 4 sì 4 sì per destra 6 lunga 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 al cartello chiude 5 per destra 5 ancora forse la macchina la dicevano qua destra 5 sinistra 3 più lunga tieni 3 più lunga tieni in destra 2 subibio sì 2 subibio sì ricorda 30 inversione destra bene destra bene 30 sinistra 3 in destra 4 più vai destra 4 più vai 80 80 sinistra 3 sì 3 sì, in destra, 2 gira, 2 gira, 50, 50, sinistra, 3 lunga, 3 lunga, 30, sinistra, 3 meno, 3 meno, in destra, 2, 3 meno qui, in destra, 2, 2, in sinistra, 4, chiude, 3, 4, chiude, 3, in destra, 3 vai, 3, vai, vai, 80, destra, 2, 2, in sinistra, 3 meno, 3 meno, per sinistra, 4 più, 4 più, per destra, 4, in sinistra, 5, sinistra, 5, per sinistra, 3 meno, lascia, chiude, 2, lascia, chiude, 2, lascia qui, 2, per sinistra, 5, sinistra, 5, per tornante, destro, tornante, destro, per sinistra 4 si sporca in destra 3 meno lascia per destra 4 meno destra 4 meno in sinistra 4 lascia chiude 3 chiude 3 30 destra 3 meno in sinistra 3 in sinistra 3 per destra 5 alla pianta chiude 2 alla pianta chiude 2 lascia 30 destra 3 più 30 destra 4 in sinistra 2 più 2 più in destra 3 meno 30 destra 4 in sinistra 4 meno vai 4 meno vai 80 tornante sinistro staccalo bene va bene 50 destra 5 destra 5 30 sinistra 3 meno 3 meno 30 destra 5 destra 3 meno qua destra 3 meno qua in sinistra 4 in tornante destro no tornante destro no 30 sinistra 3 meno 3 meno 30 sinistra 4 più in destra 4 lunga tieni 4 lunga tieni in sinistra 3 si 3 si 3 si 3 si 50 destra 3 più 3 più 30 tornante sinistro vai ancora tornante sinistro va bene in destra 4 30 sinistra 4 più in destra 5 in sinistra 3 meno si 3 meno si per sinistra 5 in destra 5 per tornante destro tornante destro vai 50 destra 4 più lunga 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 in sinistra 4 si 4 si in destra 3 più in sinistra 2 lunga chiudi in uscita 2 lunga chiudi in uscita tienila sti chiusa 2 in destra 2 lascia vai lascia vai 80 sinistra 4 più vai 50 sinistra 3 più si al cancello si eh più si 3 si per destra 4 4 30 sinistra 4 più 4 più in destra 3 meno occhio chiude ricordatela che chiude occhio chiude 30 va bene sinistra 3 più 3 più in destra 3 lunga chiude lunga chiude in tornante sinistro largo tornante sinistro largo però è sempre un tornante 30 vai sinistra 4 meno 4 meno 50 a destra 3 più si alla casa più si 3 più 50 a sinistra 3 tieni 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 ricordatela tieni 3 in tornante destro tornante destro vai vai va bene buonissimo per chiude non per quanto v v 2 v v v v Grazie a tutti